Alle volte è così strano avvertire nell'aria libere note di aromi, così ben amalgamati tra di loro, da lasciare come un sottile e delicato piacere d'essere avvolti da quelle fragranze di profumo dalle linee morbide ma persistenti, tali da farti volgere intorno per scorgere un volto, una figura, senza però che vi sia nessuno. Eppure, l'olfatto non tradisce e si inebria nel catturare quei sentori che riesce ad individuare nella gentilezza e nella dolcezza del caprifoglio, nella grazia degli agrumi, insieme al tono dissolvente del gelsomino, al profumo intenso della gardenia e di quello acuto della cananga odorata o ilang ilang, con l'aggiunta della corposità del sandalo e dal caldo odore della vaniglia. Una fragranza il cui linguaggio è solo quello dei fiori, tale da essere affascinante come un bouquet. In tutto ciò, liberare l'immaginazione, così da sembrare di vedere in una sembianza all'angolo della piazza il sorriso nel volto raffinato di una fanciulla, quasi donna, dal viso delicato e roseo come porcellana, dai capelli lunghi mossi come l'abito indossato da un leggero vento, quasi a creare un senso pittorico di lei, rechiuso in un canto dolce come la primavera. Canto di primavera, testo e voce di Mauro Mazza.